Non c'è il passo, non c'è il passo, non c'è il passo. Non c'è il passo, non c'è il passo, non c'è il passo. Non c'è il passo, non c'è il passo, non c'è il passo. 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 non c'è il passo, non c'è il passo, non c'è il passo. Non c'è il passo, non c'è il passo, non c'è il passo. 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 Non c'è il passo. Non c'è il passo. Non c'è il passo, non c'è il passo. Non c'è il passo. Non c'è il passo.